Ed è ritornato qui sulla nostra emittente di Cantiamo Napoli ed ecco a voi Pino Giordano, ciao. È ritornato, sì, hai detto bene, perché Ci sei mancato un pochino. Ci sono mancato, no, un pochino, un po' troppo diciamo. Però era giusto perché era in lavorazione questo nuovo lavoro discografico che è uscito da pochi giorni e già sta andando benissimo, per fortuna. Non ne avevamo dubbi e quindi proprio per San Valentino, in onore di San Valentino, qui a Cantiamo Napoli presentiamo Overdose d'amore. Overdose d'amore perché praticamente ti spieghi senza che mi dici perché overdose, perché parecchi di loro mi dicono così, perché è un lavoro discografico che la maggior parte sono tutti brani che parlano d'amore, che oggi poi noi viviamo a Napoli di amore e trasmettiamo anche delle canzoni, il nostro amore. E sembra giusto. Quanti brani contiene questo? Contiene 12 brani, tra cui 10 brani scritti da Vincenzo D'Agostino e Gianni Fiorellino, un brano scritto da Toni Colombo che manda un bacio, e l'ultimo del disco, che poi è un featuring con Giuseppe Attanasio, Francesco Francese, che manda un bacio. Mandiamo un bacione forte forte, quindi acquistate questo disco ed è prodotto dalla Zeus Record. Come sempre. Serie oro. Esatto. Allora, che cosa ci fai ascoltare? Faccio l'amante alla metà, una bellissima canzone scritta da Vincenzo D'Agostino e Gianni Fiorellino, arrangiamenti Gianni Fiorellino. E quindi con questa bellissima melodia, giusto? Diciamo. Vi salutiamo perché noi siamo quelli di Cantiamo Napoli. Ti è innamorato come a me, sopporto pure l'impossibile e non ti chiamo si sta a casa, sono così conta tutte cose e siamo meno che fermata un'angolo ti vedi scendere con nulla. Io faccio l'amante alla metà e non mi prendo, ma contenti che il capo dà, pure soffrendo, scusami, non mi saputa conoscere, ma son che cara decidere. Io faccio l'amante alla metà, 24 anni, ci vedremo si può capitare, ma fino a quando fermate, no, non mi dicete subito, fammi pensare che è possibile, con una mandana che è già arrivato il tuo tassi, che sto pure quasi un attimo, poi ci